tetra umida e colma dechi e l'aria dolce il bosco e non pauroso la croce leggera di passeggiate solitarie in spalla porterò di nuovo docile e verso la patria indifferente salsa di nuovo anatra selbatica un rimbrotto ad un vivere oscuro prendo parte e del mio star qui solo non ho colpa rintrona uno sparo sopra il lago sonnolento e greve adesso il volo delle anatre e si specchiano nell'acqua pini che il doppio essere frastorna cielo opaco dallo strano riverbero nebbioso dolore universale o lascia che rimanga anch'io nebbioso e lascia che per te non provi amore